Amore mio, eccoci qui, ad un mese dal nostro tanto atteso e desiderato matrimonio. Mi piacerebbe vederti sorridere mentre leggi questa lettera, anche perché, amore mio, ho fatto un bel tuffo tra i ricordi, ed ecco qua. Il primo bacio, i primi sguardi, i lunghi abbracci, le notti insonni, le prime passeggiate mano nella mano, gli stati d'animo, e già. Proprio quello stato d'animo di chi sta vivendo qualcosa di grande per la prima volta e non riesce a capire cosa gli stia succedendo. Ci siamo innamorati e continuiamo a innamorarci giorno dopo giorno. Insieme ne stiamo vivendo tante e senz'altro ne vivremo molte di più. Ma è pur vero che insieme stiamo vivendo un sogno e stiamo capendo che la vita in fondo è bella così, non priva di rischi e senz'altro difficile. Non so bene cosa ho fatto nella vita per meritare te, così buono, premuroso, gentile, amorevole e presente. Ma sono sicura di una cosa, che farò di tutto per proteggere e custodire quello che c'è tra noi. Prometto di aiutarti ad amare la vita. Prometto di amarti ardentemente in ogni tuo momento e di non dimenticare mai che questo, il nostro, è un amore che capita una volta nella vita. Non bisogna avere timore. Bisogna guardare con fiducia all'amore che intercorre, ma anche con fiducia alla relazione che cresce e scoprire all'interno di questa relazione una connessione profonda, una presenza forte e misteriosa perché delicata, che è la presenza di Dio. E in effetti tutti voi che vivete un amore sapete come sia concreta la manifestazione di una benevolenza reciproca e quanta creatività e quanta fantasia produce il voler bene. Questa celebrazione infatti è il punto di arrivo, ma è soprattutto un punto di partenza. Bisogna dire che nel cammino della vita ogni cosa, anche le cose più lievi, possono trovare consistenza e integrazione. Possono entrare a far parte di quella stabilità che è l'autentica roccia al fondamento della nostra esistenza. E allora l'auspicio da parte nostra, da parte mia, è che possiate essere non solo sempre felici, ma sempre di benedizione per tutti coloro che incontrerete.